Oggi mi è stato chiesto di intrattenervi con due poesie. La prima di un grande poeta che non ha bisogno certo di presentazioni, che è Carlo Porta, ma per un motivo particolare, perché Carlo Porta in questa sua poesia, che ha per titolo Brindes de Meneghin all'Ustaria, parla di vini. La nostra zona, la zona di Cugiano, ma non solo di Cugiano, la Lombardia orientale, oggi non è certamente terra di vini, ma la Lombardia orientale era fino ai tempi del Porta, ma anche molto dopo, fino all'epidemia di filossera che ha distrutto tutti i vigneti, era una terra di vini. E infatti Porta fa un'elencazione in questa poesia di molti vini, citando le località dove i vini venivano prodotti. La località più vicina a noi è Buscate, Buscà. A Buscate c'era dell'ottimo vino. Ecco, poi questo naturalmente è tutto tramontato e oggi ne rimane solo il ricordo. Però ho sentito oggi che c'è un tentativo di ripristinare un vigneto, mi sembra nel parco di Villannoni. Ecco, oggi tra l'altro l'ho assaggiato questo vino bianco, devo dire che non è niente male. E questo è un modo per riallacciarsi a una tradizione che affonda nella notte dei secoli, perché il vino, le vigne ci sono sempre state e sono sempre state coltivate. Per arrivare a questa poesia, di cui vi leggerò naturalmente solo un frammento, perché è una poesia molto lunga, che si intitola, come vi ho detto prima, Brindis, Brindes de Meneghin all'Ustaria, occorre dare alcune spiegazioni. Siamo nel 1815, quindi Napoleone è caduto e l'Austria è ritornata a governare, a dominare queste contrade. Meneghin, cioè il milanese, il prototipo del milanese, il Meneghin accoglie il 31 dicembre del 1815, accoglie in Milano l'imperatore d'Austria Francesco I e sua moglie Beatrice d'Este. Leggendo questi versi può sembrare che siano apologetici, che siano dei versi un po' così, insomma, di sudditanza nei confronti dell'imperatore. Porta è morto troppo presto, è morto nel 1821, per avere acquisito una coscienza, come possiamo dire, una coscienza di unità nazionale, è venuta dopo, proprio nel 21 sono nati i primi moti per l'unità d'Italia. Però lui sentiva l'orgoglio di appartenere a una terra che aveva, le possibilità di governarsi da sola, ma non era possibile farlo perché appunto qui c'era il dominio austriaco. Allora, in questi versi che ascolterete, e in altri che invece non ascolterete, salta proprio fuori questa volontà di essere apparentemente così un piaggiatore, cioè uno che sviolinava l'imperatore, ma se si leggono bene questi versi si capisce che invece con questi versi Porta rivendica al popolo lombardo la possibilità di governarsi da solo. Infatti a un certo punto dice, sono versi che non ascolterete, ma ve li dico comunque, ma che Alicante, cioè ma che Spagna, ma che Champagne, cioè che Francia, che Tokaj, cioè Ungheria, per il palato dei buoni milanesi occorrono vini nostrani. Cioè che cosa vuol dire? Vuol dire che i milanesi, i lombardi, sanno governarsi da soli. Certo, non poteva dirlo apertamente, direttamente, ma attraverso questa metafora ecco che il messaggio arrivava. Sentirete una parola come Martin, che vuol dire, è un modo rozzo che si usava allora per dire il fiasco. Infatti in questa poesia c'è un verso che dice Schau Martin, cioè datemi un fiasco, che se non sbaglio è il nome che è stato usato poi da un albergo-ristorante di Buscate, mi pare. Forse nessuno capisce perché l'abbiano chiamato così, ma è un verso del Porta. Schau Martin, Schau vuol dire qui, datemi un fiasco, Schau Martin. E poi sentirete Sein, che è un quartino di vino. Ecco, naturalmente Meneghino a un certo punto si ubriaca perché continua a bere e si rivolge all'imperatore, direttamente. Alto
fatto alon trinchevain, pur te scià mese sain e pestù, trinchevain, presta alon, mi denans de mia tripa voler, d'ogni sort de caraff de bicer, mi voler metter surba in vasel, e vudar a cantina a perel, ah ah che bev, ah che bev che vi fa, vi sgonfiam, vi negam, vi sciupa, vi scarpam, sgarbelam col cantà, col fai viva, al gran meter che riva, al patron carcarash, buon patron che il vencià con la broca d'oliva, senza rus né sparat né bacan, a pruet ai beson de Milan, al tuo loin, trinchevain, pur te già mese sai ne pestun, trinchevain, presta long. Se speranze della passe s'an fa, man fa befa stu post tantu vin, te fa cur di barchit di mulin, tantu mei, lei in che el di de bufà, te spungade, sugade, negà, che la pas nulla manca, le franca, che le chi, che la può più scappà. Altu donc, trinche vain, scià del vin, che il me stomic le sec come un ciot, scià un martin de biscà, che il vui got con saur in un ur del patron. Ah, quest le buon cara, che fiur de bubù che le quest, oh che gust, glu, benedetta la terra de biscà, di conturna de bust, che vestaga lontana la guerra, che i tempeste i stravent la cighera, vagentuccia pestasse in brughera. Vuref metec li tutti in spalera, i nost scabi, scabi è una parola per vino, i nost scabi, chalus e bafius, quel bel limpete sodo d'angera, quel de casten, brillante Gesus, qui gracius della santa e de osnac, quel magnifet de umà de burac, quel de vaver pusà e sustantius, quel sincere picante de casal, qui cordial de canone de urein, qui mustus netes cetes alà, de suic de biason, de casà, de bust picul, buscà, parabià, de mumbel, de casan, neva ed es, de magenta, de arlà, de varese, e oltre mila milion de bimbum, che se il riva assaggiai il patron, non ne bev mai più un gut furesté, forse loda chissà, el cantiné, e forse anche il leciama e il ghiordena, de inviac quai bunza viena, scià de bev anche mo che son sic, che non pos più menà la tapela. Ha ha ha.